lascio un'immagine perché la scelta fa questo dipinto. Leggerò ora una poesia di Gio D'Andrea che, vedendo questa immagine, ha pensato a un vecchio a cui rimangono soltanto i suoi giorni, però senza rimpianti. E ora desidera trascorrere quello che gli rimane cantando canzoni, parlando di autori, in attesa appunto della morte. La poesia si intitola Vecchio. Non mi resta nient'altro di tanto che doveva toccarmi, di questo cappotto di lana pesante, compagno inseparabile di giorni senza rimpianti. Vorrei morire, come morirebbe un poeta, accudendo fuochi lungo il corso del fiume, per uomini come me, malconci e soli, rimestando fagioli, parlando di Whitman, di Steinbeck, cantando canzoni che è bello cantare quando il giorno di clima. Il silenzio dell'acqua si fa colonna sonora di una vita vissuta che si infila nella morte. Vecchio di Gio D'Andrea. Leggo quest'altra poesia di Gio D'Andrea. In questo quadro Gio D'Andrea ha visto un mare, ma un mare di notte. Un mare agitato che frusta i leoni della sua rabbia. E naturalmente questa agitazione turba le compagne dei marinai, i quali invece sono avvezzi a questi rumori del mare. Il mare alza la voce. Un cielo di pece frusta i leoni della sua rabbia. Sotto criniere di spuma essi modono sabbia e scogli e moli e barche. Sciano sulle spiagge, si arrampicano sui muri, graffiando le schiene e i sogni dei pescatori più anziani. Venti e maree rompono il sonno alle compagne. Non è niente, dicono i vecchi marinai. È solo il mare che non riesce a dormire. Il mare di notte di Gio D'Andrea. C'è una poesia. Buonasera a tutti. Mi sono ispirata a questo ponte, anche poi pensando a tutti i ponti che possono caratterizzare con le nostre località. Scorre sotto il tuo sguardo, acqua ormai passata, ti specchi altero nell'argento, con coraggio mi affronti la piena. Quanti ricordi celati nelle arcate, battiti d'anime e di cuori stregati, lungo la sponda con vene sottile. Dolce voce di freschezza, sai inondare tutto di pace. Il ponte di Argento della pace. Leggerò una poesia di Mario Granano. Questo autunno, secondo appunto l'autore, secondo il poeta, più che un momento di riposo, appare un momento di risveglio. E il pennello del poeta sembra rovesciare il tempo per lanciare una traccia della sua visione, cioè della visione del poeta. Il sole, carico d'amore, inebria l'estate, e della sua luce è permeata la natura autunnale di Monet. Il giallo delle foglie e i colori del piano, dell'acqua, dei monti, segnano l'autunno. Eppure lo sguardo non vede ombre, più che un riposo, appare un risveglio. Il pennello rovescia il tempo nel dono solare del mondo, lasciando
tracce d'infinito. Autunno di Mario Cravatta. E come per Monet, anche per me, il giardino che nel mio piccolo possiedo rappresenta veramente un luogo di serenità, fonte anche di dinamismo, di movimento, quindi colori brillanti e vivacità e tanta luce. E quindi l'atmosfera gradevole che mi dona è anche una fonte proprio per superare anche magari quei momenti che sono più tristi, difficili o di stress. Tutto quanto si appiana nel mio bel giardino. Il giardino incantato. Rigoglioso al sole d'ogni profumo, baci i petali, rubacchi e cespugli, annicchioni un giorno conosciuto. Ti lasci sfiorare da bianca veste, sul tenero verde incanto d'ombra, profonda eco dal mio quieto. Occhi curiosi nel tuo silenzio dileguano paure con abbracci di luce, magica energia per libertà interiore. Il giardino. Questo quadro mi ha ispirato, contemplando questo quadro, ho pensato appunto che questa donna tenesse in mano un libro che simboleggia la nostra vita e che quindi scorre troppo in fretta. Ma in questo momento specifico la donna, diciamo, gusta il presente. E ho immaginato che sperasse che la vita futura fosse positiva e fosse in grado di chiudere il libro lasciando una traccia di sé. L'ho intitolata questa poesia Donna sul letto. Come fugge la vita tra le pagine di un libro appena iniziato, nell'ombra di cespugli che odorano di primavera e nell'abbraccio di un abito che veste incertezze e timori. Nella corsa dei giorni la donna raccoglie la pace del presente, l'illusione che il vento non diventerà feroce e che le sue mani le daranno la forza per sfogliare altre pagine scritte, lasciando una traccia di sé sulla parola fine. Donna sull'erba. Buonasera a tutti. Di Fulvio Fapani, allora. Nata in un giorno di sole, riflessi dell'anima, nelle iridi estese, nell'azzurro di una vita sospesa tra il dovere e il desiderio. All'ombra di rami profumati hai chiuso gli occhi negli attimi rubati, intrisi di un retrogusto eterno, candido abito di uno spirito che non rivela ancora la propria presenza. All'ombra di una luce potente per custodire quella debole che, a detta del poeta, muove il sole e le altre stelle, debole solo all'apparenza nel muovere piano le acque eterne della fonte dove Agape ed Eros danzano mentre le oltrepassi in silenzio. Leggerò ora la mia poesia. Mi sono ispirata a questo quadro perché questo battello verde mi ha dato l'idea che si specchiasse un po' Narciso nelle acque del fiume, immaginandosi più grande di quello che fosse e riflettendo che forse il senso della vita è proprio in questo galleggiare, nel sentirsi abbracciati dagli alberi nei vari momenti di incontro e di addio e anche nelle visioni oniriche di questo piccolo battello. L'ho intitolata Il piccolo battello verde. Il piccolo battello verde di pana pensieri
nell'azzurro del fiume, specchiandosi, narciso, dentro i sogni poliedrici dell'acqua che riflette metamorfosi di luce. Il senso della vita è forse in questo galleggiare senza posa, nelle domande continue rivolte a un cielo senza risposte, nell'abbraccio degli alberi che circondano le rive dei nostri incontri e dei nostri addii, nelle visioni oniriche del piccolo battello che, specchiandosi in transatlantico, si riscopre da poletto. Il piccolo battello. Oltre lo sguardo, santifico il silenzio, correndo con lo sguardo, fino a dove lo concede l'orizzonte. I fiori fanno la cornice, qualche albero tenta di frenare l'indomito volere, di andare sempre oltre. Il mondo entra ed esce dalla porta alle mie spalle, ed io sono casa, fiume e giardino, e al di là dello sguardo, forse, l'infinito. Indubbiamente intrigante, ecco, questa Camille che diventa una geisha. E... Mi ha colpito proprio per questo suo sguardo così ammiccante, intrigante sicuramente. Ho cercato di così un po' immedesimarmi del pittore stesso, ecco, affascinato dallo sguardo della propria moglie, geisha. Bionda sbarazzina dalla pelle di luna, sotto una pioggia di montagne di sorrisi, intenerisci ogni animo guerriero, con occhi magliati, labbra carmine, cui abbeverarsi in complicità. Si infuoca setosa veste di grazia, preziosa e unica bellezza. Geisha. Ho immaginato che il poeta si chiedesse dove corre il vento, appunto, che sconfiglia le nubi, e che questi cambiamenti di luce gli permettessero di penetrare i pensieri di questa ragazza. Solo che il pittore dipinge tutti i dettagli, ma non riesce a raggiungere il confine dei pensieri della fanciulla. Ho intitolato la poesia Donna con parasole. Dove corre il vento in questo giorno di primavera, in cui passeggi sotto nuvole bianche, scomposte nell'azzurro di un cielo spettinato? Il parasole ti ripara dagli scherzi vizzosi della brezza, che con una folata capricciosa cerca di rubarti il foulard. L'erba ti solletica i piedi nella sua danza istrionica, mentre tu incanti i miei occhi nella luce mutevole che mi sussurra i tuoi pensieri, che evaporano lentamente verso un orizzonte che non riesco a disegnare. Donna con parasole. Leggerò una poesia di Mario Gravano, che contemplando questo quadro si chiede chissà quante relazioni ci sono in questa città e su questo treno, e immagina che appunto il pittore cerchi di tracciare il destino di tutti questi personaggi. Ha intitolato la poesia Il mondo nuovo.
il progresso, Parigi, il treno a vapore che sbuffa, la stazione. Chissà quante parole, quante relazioni nella città e su quel treno. Il mondo cambia le sue forme e la sua luce. Il pittore, trascinato dal tempo, pensoso, traccia questo destino. Di Mario Gravano, Primo di Nuovo. La cattedrale, questo dipinto mi ha ispirato perché la visione che ho avuto del Duomo di Milano recentemente, che ho visto proprio dalla terrazza della Vinci, sapete dov'è? Sì, sì. La cattedrale, incantevole fulgore, gli occhi sulle nuvole, mi perdo nella tua bellezza, più vicine le scaglie d'azzurro, nel tepore d'oro vibrante. Torri ed archi parlano di fragilità, lo spirito si riempie di luce, sconfina nel mistero la cattedrale di Milano. Leggerò una poesia di Gio Dallera, dove la cattedrale è ispirata a una preghiera nella quale chiede se Dio vuole che noi rimaniamo come delle pecore, nel senso accettare tutte le ingiustizie sociali, che cita la guerra in Corea come potrebbe citare le guerre in corso tutt'oggi. E dice che ormai sono passati 2000 anni della latitanza di Nostro Signore e le lacrime degli uomini ormai non esistono più, sono rimaste asciutte. La poesia si intitola Una preghiera. Dobbiamo essere le tue pecore, Signore, essere tosati, palpati, umiliati, condotti all'ovile romano da trichechi vestiti di rosso. È questo che vuoi che siano i tuoi figli? Agnelli senza fiat, che patteggiano mutui per cancellare il peccato di essere poveri. Sei morto 3,5 milioni di volte in Corea quest'anno, di fame e di freddo. Hai rinfiato la croce in Corea quando hai sentito il rumore dei denti affilati, affamati, straziare le carni già morte di infanti abbandonati o venduti in una manciata di nebbia. Sono 2000 anni che latiti e ora che torni, Signore, gli occhi degli ultimi sono asciutti, opache biglie di vetro, orfani di tutte le lacrime. Una preghiera. Così lontana. Così lontana pare, mista nei colori del tramonto, l'intima città dal mistero custodita. Lontana da civette vanitose, inconsapevoli dei moti del pensiero, cammino per le deserte strade, in gioco eterno tra le carezze soleggiate e i grigi schiaffi delle ombre. Improvvisa mi appare, come avvolta da polvere e nebbia, la città celeste da cui sono partito, prima che il tempo inventasse i giorni, e ogni cosa colma di stranezze.